più di 2 anni fa, mentre Gesù andava in giro predicando l'Evangelo, lui dichiarava che il tempo è compiuto. Il tempo è compiuto. E il regno di Dio, il tempo del regno di Dio è giunto, è arrivato. Hallelujah. When Jesus was going about preaching the good news 2,000 years ago, over 2,000 years now, he always declared that time is fulfilled. Time is fulfilled and the kingdom of God has come near you. Time is fulfilled. Il tempo è compiuto. Ma quale tempo è compiuto? È finito quell'era dell'uomo, quando abbiamo vissuto nell'ignoranza, soltanto come uomini mortali, non conoscendo i nostri radici nel Signore. Il tempo è compiuto per quel regno dell'uomo, perché noi tutti abbiamo il nostro regno, abbiamo formato il nostro regno nel nostro mente, il nostro mondo intorno a noi. Ma il tempo è compiuto e il regno di Dio è alla nostra porta. Time is fulfilled. What time is fulfilled? He's speaking about the time of man, the time of mortal man. Praise God. Hallelujah. It's come to an end. The world of mortal man has come to an end. Every man here has his world, a mind-formed world. We have all created our own world for ourselves. But the gospel comes, Jesus Christ says, time is fulfilled. The time has come to stop living in ignorance. The time has come to stop living in foolishness. Stop messing around. And the kingdom of God has come. Praise God. Hallelujah. Allora cosa dobbiamo fare? Ricevere con felicità l'Evangelo e di essere riconciliato con Dio, affinché possiamo entrarvi e regnare insieme al nostro Padre Dio. Il regno di Dio non è un regno dell'uomo, è di Dio. Significa per entrarvi dobbiamo essere Lui. Hallelujah. So what do we do when we hear this? It means that we have to lay down our kingdoms obediently, lay down our worlds. Praise God. Hallelujah. To take God's kingdom. It's called God's kingdom, not man's kingdom. God's kingdom. We have to lay down our own kingdoms. Obey the gospel. Be reconciled to God. Hallelujah. Amen. And enter into the realms of delights, of pleasures. Enter in and reign in life. The time has come. Jesus said this 2,000 years ago. And you are still looking up in the sky for something to happen. Don't you see that you've been deceived by your preachers? Gesù ha dichiarato questo 2000 anni fa, più di 2000 anni fa. Ed alcuni sono ancora lì guardando i cieli per segni. Per la venuta di un uomo dal cielo. Aspettando una cosa nuova, fisica, una manifestazione dal cielo, non sapendo che questa cosa è alla vostra portata adesso. Alleluia.
Questo è una realtà in cui noi possiamo entrare coscientemente, senza osservazioni. Alleluia. Il regno di Dio, che il Padre tramite l'Evangelo sta rivelando a noi, è in mezzo a voi. Potete entrare adesso e partecipare a questo regno. Non aspettare segni. Questo è l'inganno di Satana. Alleluia. Ciò che cerchi è già presente. L'Evangelo è come luce che svela ciò che è in te. Alleluia. Tu sei completo, perfetto. Tu sei come Lui. Alleluia. Questo è il vero sé. Hallelujah. Don't be deceived. You are like Him, perfect, without guile. Receive this evangel and walk with it by faith. Mix what you are hearing with faith. Hallelujah. Amen. Mix it with faith. Faith is not, at times there is no evidence. You just have to walk. Take it by force, by violence, and walk in this reality. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Now I'm going to read something in the book of Corinthians, 2 Corinthians capitolo 5, 2 Corinthians chapter 5 from verse 14. Can you give the mic to Carla? So if she can read it for us in Italian. Okay. 2 Corinzi da capitolo 5 da versetto 14 a 21. 14 a 21, sì. Infatti l'amore di Cristo ci costringe, perché siamo giunti a questa conclusione, che uno solo morì per tutti, quindi tutti morirono, e che egli morì per tutti affinché quelli che vivono non vivono più per se stessi, ma per colui che è morto e risuscitato per loro. Quindi da ora in poi noi non conosciamo più nessuno da un punto di vista umano, e se anche abbiamo conosciuto Cristo da un punto di vista umano, ora però non lo conosciamo più così. Se dunque uno è in Cristo, egli è una nuova creatura. Le cose vecchie sono passate, ecco sono diventate nuove. E tutto questo viene da Dio, che ci ha riconciliati con sé per mezzo di Cristo e ci ha affidato il ministero della riconciliazione. Infatti Dio era in Cristo nel riconciliare con sé il mondo, non imputando agli uomini le loro colpe, e ha messo in noi la parola della riconciliazione. Noi dunque facciamo da ambasciatori per Cristo, come se Dio esortasse per mezzo nostro. Vi supplichiamo nel nome di Cristo, siate riconciliati con Dio. Colui che non ha conosciuto peccato, egli lo ha fatto diventare peccato per noi, affinché noi diventassimo giustizia di Dio in Lui. Amen. Amen. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 from verse 14. For the love of God, of Christ, constrains us, brethren, because we thus judge that if one died for all, then we are all dead. And that He died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them and rose again. Wherefore henceforth know we no man after the flesh. Yea, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth know we Him no more. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. And all things are of God, who has reconciled us unto Himself by Jesus Christ,
and has given us the ministry of reconciliation, to which that God was in Christ reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and has committed unto us the word of reconciliation. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. For he has made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Just Paolo, che ha scritto questo ai Corinzi, aveva giunto alla conclusione che se uno si è morti per tutti, alleluia, dunque tutti sono morti e noi viviamo per conto di Cristo oggi, alleluia. E lui ha concluso che perciò di ora in avanti noi non conosciamo nessuno secondo la carne, secondo gli aspetti umani. E anche se abbiamo conosciuto Cristo secondo la carne, ora però non lo conosciamo più così. Hallelujah. Amen. Paul had come to this conclusion that since one person, Jesus the righteous, had died for the whole of mankind, henceforth we now live unto Christ. And henceforth know we no man after the flesh, but after the Spirit. Did you say after the Spirit? Yeah, I just added that. He said we know no man after the flesh. Even if we knew Jesus after the flesh, henceforth do I know him no more after the flesh? That's so important. Noi non riconosciamo nessun uomo secondo gli aspetti umani, secondo la carne. Alleluia. Amen. Questa è la nuova mentalità, la mentalità della nuova era in Cristo. Alleluia. Amen. Tutti che entrano in questa nuova realtà in Cristo devono ragionare in questo modo. Alleluia. Alleluia. Perché dalla vista di Dio siamo tutti morti. Gli aspetti umani non esiste più, ma siamo tutti risuscitati in Cristo. Questa è la vista di Dio. E tu sai, Dio vede la fine dall'inizio. A volte le cose non possono non apparire come abbiamo detto, però dalla vista di Dio siamo tutti risuscitati. Il mondo, tutti, anche i ladri fuori, anche tutti quelli sono tutti risuscitati. According to God's mind, the divine mind of God, God sees every man as having died on the cross. And right now, what he sees is the resurrected Jesus in you. In everybody, even the man on the street, even the thief, even the liar. What God sees, he sees the resurrected Christ in the creation. It might not appear to you this way right now, but it is so in the divine mind of God. Amen. God sees the end from the beginning. When God's words go forth, God's word goes forth and it does not return to him void. It must accomplish what it was sent to do. That word of God came down in the form of flesh and blood, and that which he was sent to do, he has done. I have finished the work that my Father sent me to do. Hallelujah. Amen. This is the new mindset in Christ. Hallelujah. Amen. Dobbiamo cambiare
modo di ragionare. Questa è la nuova mentalità per entrare nel nuovo regno di Dio. Alleluia. Solo nel nome del Signore possiamo essere salvati. Non significa che io scrivo Gesù sul mio fronte. Non devo neanche menzionare il nome Gesù. Ciò che conta è la rivelazione del nome di Gesù. Conoscere cosa Gesù significa, non gli aspetti storici. Alleluia. Vivere nel quel nome, perché siamo tutti risuscitati in Lui. Alleluia. Questo è l'unico modo in cui possiamo sfuggire la morte. Tutti che vivono nel nome del Signore non possono morire. Erediteranno un regno senza fine. Alleluia. Questa è la promessa di Dio. Alleluia. Per cui dobbiamo continuare nel ciò che abbiamo ascoltato. Alleluia. We have to continue in what we've heard, brethren. Don't be discouraged. Praise God. Don't get weary with the pressures of life out there. Stand your ground. Hallelujah. Stand your ground in the gospel. And move on in this thing that we are hearing today. Hallelujah. Amen. We have to think like God and see each other in the way God sees us. God sees you as a resurrected Christ. And you know that when your eyes are open to begin to do this, the offenses will reduce day and night. Offenses will be what? Reducing. Until everybody now come to the unity of the faith. Hallelujah. Amen. Praise God. Into the unity of the faith. Hallelujah. You are new creatures in Christ Jesus. Do you know that you are new creatures? Have you separated yourself from your past? Your past will haunt you if you hold on to it. Alleluia. Siamo tutti nuove creature in Cristo. Le cose del passato vecchio sono passati. Alleluia. Amen. Ciò che esce dalla tomba, da quel sepolcro della morte, è il Cristo, colui che è risorto. Perché lui dice che io sono la risurrezione, io sono la vita. Allora dobbiamo camminare in questa nuova identità, prestando attenzione, alleluia, conformandoci giorno al notte in questa nuova realtà. Come il nostro sorella ci ha insegnato poco fa, di impegnarci in queste cose. Alleluia. Amen. Perché queste parole sono vite. Alleluia. Amen. Si aprono quel cancello eterno alla vita. Alleluia. Amen. E poi Paolo ha aggiunto qua che ora tutte le cose sono da Dio. Hai sentito? Tutte le cose sono da Dio. Paul says that what? All things are of God. How can a man say this if he doesn't have revelation? All things are of God. God. God has reconciled all things unto himself. I hope we have this revelation here, brethren. All things are of God, including the inhabitants of the earth. All things are holy. All things are consecrated unto God. Brethren, walk in this reality. Hallelujah. Amen. Tutte le cose sono da Dio che ci ha riconciliato a sé.
la riconciliazione a Dio è diversa da ciò che gli uomini pensano. Gli uomini pensano soltanto del fatto che Dio ha fatto pace con l'uomo. Ma in realtà la riconciliazione significa non esiste più uomo. L'uomo non esiste più. Ciò che abbiamo chiamato uomo si sparisce. Siamo uniti in lui, i due diventano uno, significa non c'è più due corpi, ma c'è solo uno. Siamo riconciliati a Dio, affinché Dio sia tutti in tutti. Alleluia. Amen. Con quella luce dell'Evangelo oggi, che sta brillando fortemente, tutti quegli idoli nella nostra mente deve essere bruciato, distrutto per sempre. Questo è ciò che chiamiamo stabilo di fuoco. Il stabilo di fuoco non è altro che quella luce intensa di Dio che viene a abolire ogni cosa che è contrario a ciò che è nella mente del Cristo. Amen. La bestia, tutte le cose carnali sono quelli che vengono distrutti nella stabilo di fuoco, non lo spirito dell'uomo, perché lo spirito dell'uomo è Dio, è un'unica entità con Dio. Alleluia. Amen. Tu sai, poco fa, mentre seduva qua, qualcuno mi ha mandato un messaggio, un fratello italiano, chiedendo del stabilo di fuoco e dell'inferno e delle Hades. Voleva sapere cosa significa Hades, inferno, tutto quanto. Alleluia. Amen. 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 So when God talks about reconciliation, brethren, listen to me, brethren. This is a very important. All these things you are hearing. Reconciliation does not mean that God has made peace with you. Reconciliation means that you have now become one entity with God. Reconciliation means that man is no more. Man has disappeared. The thing we call man has what? Dissolved. This thing has to be destroyed in your mind. It's in your mind, eh? The man only existed in your mind. Hallelujah. Amen. It has to be destroyed by the intense light of God's revelation. This is what we call the lake of fire. Amen. Amen. You dip yourself in the lake of fire, then anything carnal, you go for a swim, in the lake of fire. And everything carnal, everything human, everything that opposes itself against God is what is dissolved for what? Forever. So that we have just God. It says, all things are of God. Do you believe you are of God? Yes. Yes. You must what? Decrease and He must increase. Praise God. Hallelujah. Until God becomes all in. All. Hallelujah. Somebody, this gospel is sweet, brethren. The time comes in your life when you know that this is the only thing that matters. Eh? You know that? When everything is taken away from you, you realize that this knowledge that you are getting today is the only thing that mattered. Amen? Amen. Praise God. So we are always called to be very, very attentive to the things that we are hearing. Amen. Can I have that other mic, please? Always attentive to the things that we are hearing. Hallelujah. Amen. So we are reconciled to God. Siamo diventati uno con Dio. Nel questa nuova creazione c'è solo Dio. Hallelujah. Amen. È un'atmosfera di Dio. Hallelujah. Amen. Vediamo Dio, viviamo in Lui e vediamo Lui. Hallelujah. C'è solo Lui. Hallelujah. Perché era così dal principio. Come sappiamo, l'uomo si è addormentato e quando dorme a volte tu hai degli incubi, vero? Quando sei addormentati fai delle sogni, suonare delle cose strane a volte. Allora l'uomo ha avuto un incubo
dormendo. Ma quando sveglia si trova che era sempre nel Padre. Alleluia. Amen. Infatti Gesù ha parlato di una parabola di questo zizzania che noi non possiamo parlare molto adesso, ma si vede che quando il padrone si è svegliato, tutte le zizzania, tutte le cose che non erano piantate dal padrone sono state bruciate. Ma chi deve svegliare? È te. Quando svegli è il Padre che appare. Per cui è scritto nel libro di Apocalisse che loro avevano il nome del Padre sui loro fronte. Vuol dire loro nel risveglio, ovviamente erano su Monte Sion, questo è l'altezza, il reame di Dio. Quelli che svegliano in Lui. Io e il Padre siamo uno. Io sono la risurrezione, io sono la vita. Io e il Padre siamo uno. Alleluia. Amen. Il mistero di tutti i secoli è che Dio sta apparendo adesso come uomo. Io non conosco il mio fratello lì secondo la carne, o secondo l'aspetto umano, quell'aspetto debole, a volte che sembrassi imperfetto. Vero? Io vedo il Signore. Io vedo colui chi era, chi è da venire. Questo è ciò che Gesù intendeva a insegnare quando ha lavato i piedi di Pietro. Pietro ha cercato di fermare Gesù, ma Gesù ha detto: guardi, dopo tu capirai cosa sto facendo. Gesù, inginocchiandosi, lavando la piedi di Pietro, vedeva il Padre, vedeva oltre l'apparenza di Pietro, l'incredulenza di Pietro, vedeva la gloria del Padre e serviva il Padre. Alleluia. Amen. Ha detto: dopo tu capirai cosa sto facendo. Adesso capiamo che il Padre che è in mezzo a voi, alleluia, in voi tutti. Amen. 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 Do you understand, brethren? We have to grow in this knowledge. Praise God. Hallelujah. You see, this is where our problems will solve. Eh? Hallelujah. Praise God. And you see, when we enter into the system of God, things follow us. You know that? Listen to me. Like I was discussing with a brother yesterday, not every brother can be head of state. Are you listening to me? Not every brother can be milliardaire, can be a billionaire in this physical world. Before there can be big man, there must be small man. But all of them are of God. Praise God. Hallelujah. So you just live in the space that God has put you into and be satisfied. Amen. You don't have to look at another person. Be satisfied with what you have. Live in that space you have and be satisfied that you know the Lord. Praise God. Hallelujah. And I tell you, your happiness and your satisfaction will even attract the attention of some people even who are bigger than you. They will come and look at that. They want to learn your secret. Don't you know that? It's not money or material things in this world that makes you anything. It's your knowledge of God. Hallelujah. Amen. Some of us have come from many parts of the world. And it's struggling for a new life, which is quite valid. But God knows we need these things. Hallelujah. Amen. Amen. I was talking to Brother Ima, telling him when we were coming, how years ago, when I lost my first, I walked out on the job. And after some months, I was getting very miserable at home. 1 month plus. And that morning, I was there sitting down, and I heard a song, congratulations. There was a joy coming up within me. I didn't know what. I didn't understand what this was all about. It was there as I was sitting down. A few minutes later, one man walked up to me, started around. I said, I'm looking.
He said, his brother is looking for somebody to work in his restaurant. Amen? Amen. It doesn't mean that you go to a bar and you hear congratulations. Hallelujah. Everybody has their own way. What I'm trying to tell you that God will never leave you nor forsake you. Hallelujah. Amen. Amen. Dio non ti lascerà mai. Hallelujah. Lui è sempre intorno a te e in te per portare alla fine questa opera di perfezione. Hallelujah. Lui dice che io non ti lascerò mai. Hallelujah. God will never ever leave you. Amen. Hallelujah. Allora siamo tutti riconciliati a Dio e la parola di Paolo alla Chiesa nei Galati è stato camminati secondo lo Spirito. No, dovete sottolineare quella parola, lo Spirito. È un S maiuscolo. Si vede questo in Galati capitolo 5 versetto 16. Quel S è un S maiuscolo. Significa è il nome di qualcuno. Lo Spirito, non è spirito in un S minore, lo Spirito. Camminati secondo lo Spirito. ha già scritto prima ai Corinzi dicendo non camminate più secondo la carne, noi non riconosciamo più nessuno secondo la carne. Adesso dice camminate secondo lo Spirito. Alleluia. E non adempirete i desideri della carne. Alleluia. La carne infatti ha desideri contrari allo Spirito. Alleluia. E lo Spirito ha desideri contrari alla carne. E queste cose sono opposte l'uno all'altro. Alleluia. Amen. Ma se siete condotti dallo Spirito, voi non siete sotto la legge. Hai visto? Se camminate secondo lo Spirito, non siete sotto la legge. If you walk in the Spirit, Paul says in a letter to the Galatians, walk in the Spirit. We just read just now that henceforth do I know no man after the flesh. Henceforth do I walk no more after the flesh. Now he says, walk after the Spirit. Somebody say, walk after the Spirit. Walk after the Spirit. Spirit. Now, the Spirit here is a capital letter S. Capital letter. Yes. That's the name of somebody. Walk in the Spirit is a charge. This is the new age walk. The walk in the new dispensation. Walk in the Spirit. And you will not fulfill the lust of the flesh. And it says, if you are led by the Spirit, you are not under the Law. If I don't know my brother after the flesh, if I know you after the Spirit, and I know myself after the Spirit, and the Bible says there's only one Spirit, isn't the law fulfilled? Yes. Jesus did not come to abolish the law. He came to fulfill. And he's showing us the secret today. Walk no more after the flesh. Walk by the Spirit. Hallelujah. If I see you, I see me. Whether you love it or not. Somebody said, no, I can't stand it. Whether you like it or not, if I see you, I see me.
Somebody say, like me and you, God forbid. We take the same trouser till eternity. We are in the same shoe forever. Hallelujah. Amen. Camminate nello spirito. Questo è l'unico modo per adempiere la legge. Perché se io non ti conosci secondo la carne, non conosci quell'uomo secondo la carne, ma secondo lo spirito, e io conosco io stesso secondo lo spirito, c'è solo un spirito, allora siamo tutti uno. Non esiste più la legge. Spontaneamente si adempie la legge. La legge è adempita nel fatto che siamo uno in Lui. Ascolti Israele, c'è solo uno. Però quando cominciamo a personalizzare la vita, secondo la carne, io ho il mio mondo, tuo mondo, diventiamo sotto la legge. E a quel punto lì c'è guerre, c'è diverse cose. Perché gli uomini camminano secondo la carne. Alleluia. Come sia scritto nel libro di Isaia, in quel momento lì, quel momento stabilito, che è ora, loro non avere più la voglia di fare guerra. Alleluia. Ci sarà un pace e un amore nel corpo di Cristo. Alleluia. Allora questo è la nuova cammina. Non aspettate segni. È presente qua adesso. Mischiare ciò che hai ascoltato oggi con la fede. Non aspettare segni. Camminare ascoltando questa voce della verità. Alleluia. Rinnovando la mente affinché vedi solo Cristo, Dio in mezzo alla creazione. Tu sei spontaneamente pulito, purificato e hai accesso al regno di Dio. Hallelujah. Amen. God bless you, brethren. So, what do we do, brethren? Don't expect signs in the heavens. Are you expecting a sign? No. It is now, brethren. Amen? Amen. Walk in what you've heard. Hallelujah. Amen. Walk in what you've heard. In oneness. Amen? Amen. Siamo in Cristo per sempre, io e te. Hallelujah. Amen. Se piace o non piace, siamo uno. Siamo legati per sempre. Hai sentito? E qualcuno dice io, fratello te, no. Io ti dico siamo uno per sempre. Se piace o no. Questo è l'amore dell'agnello che brucia ogni malvagio. Quando cerca dà amore a quelli che ti trattano male. L'amore è come fuoco, che brucia, ti si tormenta. È vero? Alleluia. Amen. Amen. Love your neighbor as yourself. Amare il tuo prossimo come perché siamo uno spirito. Alleluia. Let's stand up. Alziamoci. Pray. Amen.